Gaetano Fasano, ricercatore dell'INAP. Partirei dagli svantaggi e dal mio punto di vista sono organizzativi e sicuramente anche quelli della formazione della persona. Questi sono aspetti che sono imprescindibili, senza i quali effettivamente la formazione non si potrebbe fare. Mentre invece i vantaggi sono tutti quanti quelli che vanno nella direzione, diciamo, della trasformazione della persona, perché una formazione tradizionale in realtà difficilmente riesce a incidere, a meno che non si tratti di docenti con particolari abilità e capacità personali. Può incidere sicuramente sulla conoscenza, sul sapere e anche sul saper fare, ma non sul sapere essere. Questi sono degli aspetti che sicuramente possono rientrare nell'ambito della formazione interna di un'azienda. Noi ci stiamo avvicinando sempre di più a quello che viene definito la disruption, il momento in cui l'intelligenza artificiale trasformerà completamente la società, un po' come è stato con l'invenzione del motore a scoppio. E questo elemento produrrà delle conseguenze rilevanti su tutto ciò che ha a che vedere con la conoscenza. Mentre invece le abilità personali e emozionali sono sicuramente altre forme di intelligenza, saranno quelle che molto più rilevanti. Quindi credo che il bene per un ragazzo di oggi sia quello di lavorare molto su se stesso e crescere a livello proprio della capacità di relazionarsi e socializzare con gli altri.